2, prima inizio terra, Siora apre, vai, in, anticipa, sinistra, destra e sinistra, 6 meno lunga, fine tondo, Siora apre, 30, attenzione, sinistra 3, chiude, 2, prima dell'albero, Siora apre, vai, 50, anticipa, destra 4 meno lunga, chiude, a fine toppa, Siora apre, scorri, 50, destra 4 meno lunga, chiude, fine toppa, 50, attenzione, sinistra 2, chiude, a inizio Buca, Siora apre, vai, attento qui, a sinistra 2, chiude, Buca, dentro, per destra 6, lunga lunga, chiude 5, tieni, per, anticipa, sinistra 5 meno, Siora apre, scorri, e subito, destra e sinistra 5, lunga, chiude, dopo, paletto, tieni, stacca, attenzione, anticipa, destra 3, chiude 2, fino tondo, Siora apre, vai, in anticipa, sinistra 5, prima inizio, rail, lunga e Siora apre, vai, per, destra lunga, tieni, destra lunga, tieni, e anticipa, sinistra 5 meno, a tondo, Siora apre, su dosso, scorre, in sinistra 6, meno lunga, doppia, dopo, cartello, Siora apre, scorre, subito, anticipa, destra 5, a fine tondo, scorre, apre, destra 5, a fine tondo, scorre, apre, subito, anticipa, sinistra, destra, sinistra 5 meno, inizio, tondo, Siora apre, scorri, occhio, per, attenzione, stacca, tornante, sinistra lunga, chiude, in inizio, stacca, sinistra 2, dopo, cartello, su dosso, Siora apre, e subito, anticipa, destra 4, Siora apre, scorre, subito, anticipa, sinistra 4 meno, Siora, scorre, per, sinistra 5, apre, stacca, attenzione, anticipa, destra, e sinistra 2, chiude, apre, occhio, occhio, per, anticipa, sinistra 4 meno, dopo il cartello, Siora apre, su dosso, scorre, subito, anticipa, destra 3 meno, a fine stradina, Siora apre, scorre, occhio, in sinistra 5 meno, lunga, doppia, Siora apre, scorre, subito, anticipa, destra 5 meno, lunga, chiude 4, doppia, dopo, dosso, Siora apre, scorri, subito, sinistra, e destra 4 meno, sinistra e destra 4 meno, su dosso, Siora apre, scorri, stacca, attenzione, sinistra 3 meno, Siora apre, scorri, in anticipa, destra, sinistra e destra 6 meno, Siora apre, scorri, e subito, anticipa, sinistra 4 meno, al tondo, Siora apre, scorri, subito, anticipa, sinistra 5 meno, Siora apre, vai, subito, destra 6, per, sinistra sei lunga, tieni suddosso, in attenzione, destra cinque meno lunga, chiude quattro dopo albero tieni, in attenzione, stacca, sinistra due chiude, sinistra due chiude e subito anticipa, destra due chiude e apre, non esagerare sinistra cinque siora per sinistra sei lunga, dopo la casa bianca, chiude cinque stacca, attenzione, anticipa, destra due chiude, destra due chiude, subito sinistra tre apre, vai e destra sei lunga, apre suddosso pieno in attenzione, destra tre, subito anticipa sinistra, cinque inizio, toppa, sfiora, apre, vai, in anticipa destra, sinistra sei meno, al tondo sfiora e apre in destra e sinistra sei meno lunga, chiude cinque a fine tondo, suddosso tieni stacca, attenzione, destra tre meno lunga, chiude due dopo il cartello sfiora, apre, vai, destra tre lunga, chiude anticipa, sinistra cinque meno, sfiora, apre, vai cinquanta, attenzione stacca, sinistra tre chiude due sinistra tre chiude due, prima dell'ultimo albero subito, destra quattro tieni, apre suddosso, vai per anticipa destra cinque meno, a fine paletto suddosso, sfiora, apre, vai, in sinistra cinque meno lunga, sfiora, apre scorri suddosso pieno e subito destra sei meno lunga, chiude quattro dopo il cartello destra sei meno lunga, chiude quattro dopo il cartello, sfiora, apre, scorri e subito anticipa a sinistra quattro meno lunga, dopo dopo un fine tondo, sfiora, apre, vai e subito anticipa destra cinque sfiora dentro, destra cinque sfiora dentro apre, vai, cento e anticipa sinistra cinque, anticipa a sinistra cinque sfiora, apre, scorri stacca attenzione e subito sinistra tre, sfiora, apre, scorri intanto che ci sono i paletti subito, sfiora, vai anticipa a sinistra tre inizio tougha, sfiora, apre anticipa a destra quattro meno dopo la topa sfiora, apre, dentro per anticipare a sinistra, 3- all'Alberello, si ora apre, vai, 30 e anticipa, destra 5- al cartello, si ora apre e stacca, destra 5- al cartello, si ora apre e stacca, subito, anticipa a destra 2, chiude, dentro e apre, quando vedi il rosso, dentro e fine.